Impianto di salatura formaggi. I nostri impianti di salatura formaggi a immersione sono progettati e realizzati sulle specifiche esigenze del cliente. Gli elementi base per la progettazione sono il tipo di formaggio, il tipo di supporto e o contenitore, pile di stampi, gabbie, eccetera, il tempo di permanenza in salamoia, gli spazi a disposizione. Siamo in grado di prospettare la miglior soluzione per ogni specifica esigenza. Gli elementi base di ogni nostro impianto di salatura sono i seguenti: gabbie per contenimento forme e o pile di blocchi stampo di nostra fornitura o di proprietà del cliente, dispositivi di aggancio, sollevamento e introduzione in vasca delle gabbie o pile per mezzo di paranchi e o carri ponte a comando manuale oppure automatizzati. Anche i dispositivi di sollevamento possono essere di nostra fornitura oppure messi a disposizione dal cliente. Vasche salamoia, realizzate a misura, completamente costruite con lamiere, piatti e presso piegati in acciaio inox ISI 316L certificato. Le vasche sono sempre personalizzate in relazione a prodotto, contenitori e spazio disponibile. Impianto idraulico a corredo. L'impianto idraulico assicura il ricircolo della soluzione salina intorno ai formaggi in ogni punto delle vasche. Ciò garantisce omogeneità della soluzione salina in ogni punto delle vasche e intorno ai formaggi, corretta e costante concentrazione salina nel tempo in ogni punto delle vasche, corretta temperatura della soluzione salina in ricircolo. Quadro elettrico in armadio stagno inox per installazione locale, con PLC Siemens S7RD e interfaccia operatore a touchscreen. L'operatore può selezionare e monitorare l'attività dell'impianto. In opzione è possibile acquistare i seguenti servizi: controllo automatico della concentrazione salina con conduttimetro e dosaggio automatico, monitoraggio first in e first out dei formaggi in salatura, pesatura dei formaggi in ingresso salatura e all'estrazione con trasferimento dati a PC di elaborazione. Senna Inox, 60 anni di esperienza che fanno la differenza.